senza le mani attacciamo senti senza le mani chiudi i cammini chiudi i cammini vai senza le mani ah si ah senza le mani girati la vendetta della morie vai tranquilla, tranquilla per questo ti bisogna di forza devi correre vai corri corri ah tranquilla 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 attra Indubati attraer tranquilla attraer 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 Grazie.